Mi prendi in giro? Per poco Chris non veniva divorato da un lupo Se gli fosse successo qualche cosa Ti saresti arrabbiata perché non eri stata tu Sono stufo perché sentite la vecchiarda non sono ancora tornati Torneranno quando la missione sarà finita E le guardiane saranno inoffensive Per sempre A Caleb non importa che Blanca ha avere fame Oh, ehi, Blanca ha trovato un bel posticino caldo Accidenti Salve, come va? Bella giornata, vero? Blanca non cercava cavalieri Lui qui per fare un bagno di vapore Lo sanno tutti che a Blanca piace fare il bagno Sanno tutti che sei tu a far sì che le guardie reali ci rintraccino Io ti credo Gli credi? Perché no? Il Pessling vuole un bagno di vapore? Bene, quando il Geiser rudderà sarà accontentato E se Blanca dice di essere molto dispiaciuto Voi liberate Blanca, vero? Cos'è stato? Ehi, Blanca, dove sei? Hai trovato i cavalieri? Caleb, dovevo immaginare che non fosse venuto da solo Addosso! Spiacente, ma io non ci sono cascato I denti, Blanca, usa i denti Dente pieno di regnatele Ma non quello di Tonga, i tuoi denti Blanca è assaggiato di peggio Arrenditi, non puoi sconfiggerci tutti Lo so, mi basta sconfiggere te Scusa! Speriamo che funzioni Evviva la cantina del Silver Dragon Finalmente Blanca ti ha portato al quartier generale Bravo, peccato che le guardiane non siano qui Svegliatevi, Witch Il vostro segreto sta per essere sperato Oh, Will, non è affatto divertente I miei sono nella stanza accanto Io non c'entro e comunque non possono sentire quello che dice No, però possono leggere, giusto? Che spiritoso Spiacente, la strada è chiusa Fermiamolo Piano, sveglieremo Chris Sono una macchinina dalle mille risorse Ma sei impazzita? Era il giocattolo preferito di mio fratello Pensavo fosse più importante proteggere i nostri segreti, mi spiace Bene, calmiamoci ora Chris ha tanti giocattoli, se ne farà una ragione Già, tanto lui è un bambino viziato e io sono un pessimo esempio Prego Senti, è vero che tu e Chris litigate E ma non significa... Non cominciare tu, e poi che cosa ne sai di fratelli minori? Sei figlia unica Ragazzi, basta Altrimenti ci farai inseguire dal tostapane? Già, hai un bel coraggio a dare ordini Chi usa i poteri per fare scherzi pericolosi non è un vero leader Non li ho usati E per tua informazione, io non ho mai chiesto di farvi da leader Tanto meno di essere una guardiana E anche noi l'abbiamo chiesto È meglio se ognuna va per la sua strada Sia come guardiane che come amiche Finalmente è un punto su cui siamo tutte d'accordo Basta Oracolo Mi avete profondamente deluso, ragazze Per il cuore di Kandrakar è fondamentale che ci sia buona armonia Un'armonia che fra di voi non c'è più, né come amiche, né come guardiane Will, devi restituire il cuore Avanti, sbrigati Hai ragione, non lo meritiamo Ferma! Un momento, prima vorrei fare una domanda all'oracolo Guarda a terra, perché hai un'ombra così strana? È vero, quella non è la tua ombra, ma è di qualcun altro La vostra impertinenza è fuori luogo Dammi il cuore di Kandrakar Tu vuoi il cuore? Allora ti accontento subito Guardiane, uniteli Cuore di Kandrakar Acqua Fuoco Fuoco Terra Aria Ah, peccato Ero a un soffio dalla vittoria Guardate, la vecchia strega Ehi, anche lei scatena i fulmini E si è portata un amico Qualcuno mi spiega come si fa a neutralizzare un'intera spiaggia Forse trasformando la sabbia in falvo Sommetto che ha assunto le nostre sembianze per metterci una contro l'altra Voleva impadronirsi del cuore di Kandrakar Quintessenza Che cosa ha detto? Guardate Oh, ecco svelato il mistero Complimenti per il tempismo È una delle mie numerose qualità Blanche non vorrebbe interroppere ma guai non ancora finiti Ehi, ora posso giocare anch'io? Barani, vai con la potenza del fuoco Chi dice che fra noi non c'è armonia? Un momento È la strega Oh, non sopporto quando fanno così Spariscono sempre sul più bello Abbiamo un problema più importante Oh no, i miei genitori si sono svegliati State fermi dove siete Ci sono delle prove che vanno insabbiate Irma Che peccato, vi siete persi? I fuochi d'artificio erano bellissimi No, davvero? Oh, ma allora perché non mi avete svegliato? Irma! Chris, ti prego, non è il caso di bisticciare Su, andiamo a letto Ok Vogliamo mettere fine ai litigi? Ci vuole ben altro che una vecchia arpia per sciogliere le uicci Noi siamo in armonia perfetta Mi sforzerò di andare d'accordo anche con Chris Per quel che posso E se gli comprassimo un'altra macchina telecomandata? Eh sì, è proprio bello avere la ragazza Blanca ha assaggiato di peggio